Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Ben ritrovati gentili amici e amiche alla visione all'ascolto, appuntamento col nostro spazio informativo per quanto riguarda gli aggiornamenti di cronaca dal Friuli, Venezia, Giulia. Un minuto di silenzio e raccoglimento è stato osservato questa mattina all'Istituto Bearzi di Udine, la scuola frequentata da Lorenzo Parelli, il diciottenne morto venerdì scorso durante il suo ultimo giorno di stage in fabbrica. I dirigenti dell'Istituto Salesiano hanno ricordato che tutte le giornate a scuola si aprono con un momento di preghiera, ma quello odierno è stato dedicato a Lorenzo e ai suoi familiari. Intanto continuano le indagini per chiarire le dinamiche del tragico sinistro. Cambiamo completamente argomento. 4 persone sono state indagate per falso e truffa aggravata nell'ambito di un'indagine dei NAS e dei Carabinieri di Udine. I militari dell'Arma hanno scoperto 3 insegnanti che ottenevano il Green Pass da tampone fondamentalmente per poter entrare in classe senza tuttavia mai sottoporsi ad alcuna verifica grazie alla complicità di una farmacista. Per questa ragione, dalle prime ore della mattinata odierna, nelle province di Udine e Padova, i carabinieri, al termine di una prima fase delle indagini coordinate dalla Procura della Repubblica di Udine, hanno eseguito 5 decreti di perquisizione nei confronti di 4 soggetti, tutti indagati. E ora cambiamo completamente argomento, andiamo in quel di Muggia per le importanti novità per quanto riguarda la galleria stradale. Assessore Roberti, fatto oggi sopralluogo alla Galleria di Muggia, prosegue l'approfondimento con l'amministrazione di Muggia proprio per riqualificare questa importante opera per il comune ma per tutto il territorio. Qui stiamo parlando di un'opera che è datata, estremamente datata e superata dal tempo. Purtroppo con la nuova amministrazione si è presentata questa problematica che evidentemente è stata tenuta un po' in disparte negli ultimi anni e si è verificata in tutta la sua drammaticità. Abbiamo visto come una semplice caduta di intonaci ha dimostrato in modo plastico cosa vuol dire trascurare un'opera pubblica di questa portata. Oggi bisogna correre ai ripari, fortunatamente l'amministrazione regionale ha tutti gli strumenti per poter intervenire, prima di tutte le concertazioni, e sappiamo anche quest'anno sulle concertazioni per gli enti locali sono stati stanziati oltre 100 milioni di euro dall'amministrazione regionale, oggi sono qui per un sopralluogo proprio per capire qual è l'entità del danno e quali sono le proposte progettuali che possono essere portate avanti per a questo punto non soltanto rimettere in sicurezza la galleria, che è l'obiettivo principale, ma anche per offrire un nuovo tipo di viabilità ai cittadini di Muggia. E con questo servizio chiudiamo qui questa edizione flash, ulteriori news sul nostro sito friulitv.net. Grazie come sempre per la visione all'ascolto e non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata.